Giallo dire il carota Bravo il carota Ha fatto il gol Giallo E' lui sta guardando Ok questo poi Quanto siamo? 3-0 Questo senza tempo finisce l'ultimo Continua finisce Ancora un po' Ancora un po' Quanto era bassissimo No perchè sai che Ha sempre questo difetto Dopo un passo abbassa per il peso Dovrei anticipare le azioni però Dai Silvio dai Silvio Dai Dai Forza Forza ragazzi Non facciamo che ci fai Non facciamo che ci fai Non andare Ragione non buttarla Gioca gioca Non buttarla Davanti Ovicini attaccati agli uomini Gioca Porta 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 la gamba cambia dai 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 che qua qua bravo bravo Carros riappoggiati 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 non cercare sempre il primo dici da riappoggiati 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 che cosa devo fare io? che cosa devo fare io? posso farti niente? giusto? scezz niente Niente, le scarpe. Di chi è? Le scarpe di chi è, mi sa? Quella. Guarda come sfidi. Quella. Bella, bella, bella quella. Che carrozzera. Dai, guarda. Dieci, come già. Grosso. Hai un cavatappi? Hai un cavatappi? C'è la cavatappi? C'è la cavatappi? Ma qua di Nicolò c'è la? No, in macchina. Lancialo, lancialo. Lancialo. Il nostro. Qua Daniele, qua Daniele. Dai Davide, dai Davide. Dai Davide. Grazie a tutti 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 Così va bene Grazie a tutti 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 Grazie a tutti